1.700.000 prestazioni all'anno, 100.000 esami ematologici e 15.000 test di elettroforesi. Numeri importanti quelli del laboratorio dell'ospedale di Desio, che si conferma un'eccellenza nel campo della spettrometria di massa. La struttura, diretta dal professore Valerio Leoni, nei mesi scorsi è stata riconosciuta e accreditata dalla Regione Lombardia come laboratorio ultraspecialistico di patologia clinica e sostanze di abuso. È inoltre la sede scelta dall'Università Bicocca di Milano per l'insegnamento della diagnostica di laboratorio del corso di laurea di medicina e chirurgia, per il corso di laurea triennale per tecnici di laboratorio biomedico e per la scuola di specializzazione in patologia clinica e biochimica del Dipartimento di Medicina della Bicocca. 27 gli specializzanti immatricolati nell'ultimo anno, 25 invece le matricole della scuola per tecnici. La spettrometria di massa, spiega Leoni, è una specificità e un'eccellenza del laboratorio di Via Mazzini nel campo della tossicologia e della quantificazione delle sostanze di abuso, nella farmacologia clinica e nella diagnosi e cura delle malattie metaboliche con il dosaggio di ormoni e metaboliti marcatori di patologia. Inoltre, prosegue il primario, la presenza dell'Università consente di mettere a disposizione dei nostri ospedali il frutto delle nuove conoscenze, cioè test utili alla diagnostica in anticipo di anni rispetto all'immissione sul mercato dei corrispettivi kit commerciali. Il laboratorio di Desio viene coinvolto in progetti di ricerca nazionali ed internazionali in gruppi di studio e di collaborazione. Figura chiave insieme al professor Leoni e Rosanna Falbo, unico medico italiano a far parte del Comitato Europeo che ha scritto le linee guida per gli esami delle urine. Una struttura che guarda avanti, insomma, portandosi però dietro un pezzo di storia in fatto di crisi ambientale. A Desio, infatti, fu affidato il piano di monitoraggio dei parametri ematochimici per 35.000 residenti nell'area inquinata a seguito dell'incidente all'Icmesa di Seveso.